Scegli la difficoltà. Povera anima, debole, audace e incubo. Ehi Sonic, ci sei? Sì, è un po' silenzioso. Silenzioso? È davvero strano. Secondo il mio dispositivo ci dovrebbe essere... Aspetta un secondo, vedo Fa qualcosa. attenzione Sonic, potrebbe essere... Ti preoccupi troppo, Tails. Sono sicuro che sia soltanto... Pronto? Sonic, ci sei? Devo assicurarmi che Sonic stia bene. Questo andrà bene per il momento, ma non ci vorrà molto affinché possa usare il suo pieno potenziale. Ho solo bisogno di più anime. Molte di più. E so perfettamente da chi iniziare. 3 vittime sono in pericolo e se riusciranno a sopravvivere il prossimo giorno dipenderà solo da te. Salva un personaggio da una scelta sbagliata. Puoi trovarlo prima di una scelta. Rende un personaggio vittima di un'illusione. Se un personaggio sopravvive da solo, lo può fare, ma dovrà affrontare una nuova sfida dove potrà morire. Wow, è stupendo. Non a caso Sonic piace questo posto. Resta concentrato Tails, deve essere qui da qualche parte. Animali morti, che cosa è successo? Devo trovare Sonic il prima possibile. Sta peggiorando, e se fossi il prossimo? Forse dovrei tornare indietro ad avvisare gli altri. No, Tails, smettila, devi essere coraggioso. Penso di aver visto qualcuno in lontananza. Sonic, grazie al cielo ti ho trovato. Sonic? Tails, che stai facendo qui? Non ti avevo detto che sarei arrivato presto? Scusa Sonic, pensavo avessi bisogno di aiuto. La tornado è qui? Forza, abbiamo del lavoro da fare. Sonic, che hanno i tuoi guanti? Non è niente, va bene? Adesso dobbiamo sbrigarci. Scelte sono molto importanti in questo gioco. Ne hai due ed una di queste è sbagliata. Se scegli male, muori. Scegli saggiamente. Va con Sonic. Vola via. Va bene Sonic, andiamo.
Oh, hai già acceso la tornado? Sonic, che stai facendo? Tails mi ha mandato un messaggio riguardo Sonic. Spero che stia bene. Forse dovrei fermarmi ad esplorare questo strano posto. Non puoi scappare. Ti ho trovato. Quel sangue è stato Sonic? Se questa è davvero opera di Sonic, farei meglio raggiungere Tails. Esso era un'illusione. Così tante anime con cui giocare in così poco tempo. Saresti d'accordo? Cosa? Quello stupido riccio è nella mia base. Robot, trovate quella scocciatura. Voi tre, seguitemi. Ah, questo jetpack è rotto. Non ho scelta, devo usarlo. Tailstall, prendi il Chaos Emerald e vola da Aqualink. Sta lontano da Sonic. Sì, dottore. Sonic.
Sonic si è infiltrato qui in qualche modo. Che state aspettando? Andate! No, non posso rischiare di rimanere solo se vi dovesse distruggere. Metal Sonic, Scratch e Grounder. Metal Sonic, distruggi Sonic. Scratch e Grounder, seguitemi. Cosa? Pensavi davvero che inviare il tuo robot migliore fosse una mossa intelligente? Tutto questo è fin troppo facile. Sonic, Scratch, Grounder, attaccate! Game over. Hai ottenuto il peggior finale. Stavo pensando, non è affatto giusto. Siete morti troppo in fretta ed io non mi sono divertito abbastanza in questa partita. Non sono come gli altri ex. Voglio soltanto... Non importa. Dovrei riavviare la timeline e basta. Esatto. La timeline verrà riavviata di nuovo. E così sia. Fatemi il piacere di sopravvivere la prossima volta. Sono riuscito a placare la mia ira, ma non durerà a lungo. Buona fortuna.